Quello visto all'Esseneto è stato l'Acaragaz più brutto della stagione, appagato dalla salvezza anticipata raggiunta, deconcentrato ed anche svogliato. In poche parole, una squadra che sembra avere staccato la spina anzitempo, di contro un San Luca sicuramente più determinato, che guadagnando l'intera posta in palio e a 2 giornate dalla conclusione del torneo, adesso spera di raggiungere il Portici e magari raggiungere la salvezza evitando i play-out. Fame e determinazione della compagine calabra hanno inciso sul risultato finale, scatenando la rabbia dei pochi spettatori presenti allo stadio. E dire che la sfida era iniziata sotto i buoni auspici. Infatti al 12° un difensore ospite respinge nella propria area il pallone con il braccio. Rigore sacrosanto, fischiato dall'arbitro. Litteri spiazza il portiere Ianni. Vantaggio che sembra spianare la strada ai padroni di casa, ma non sarà così. Dopo meno di 5 minuti, una dormita generale, e il San Luca pareggia con Pelle, ciò accresce le motivazioni della compagine calabra che al 41° si portano in vantaggio. Qualche fischio dalla tribuna, ma c'è ancora tutto un secondo tempo da giocare. Nei primi minuti della ripresa, una seconda ammonizione costringe l'arbitro a sventolare il rosso al capitano Cipolla, che così lascia in inferiorità numerica la propria squadra e sotto di una rete. Non succede più nulla e alla fine i 3 punti vanno a San Luca. Malumore tra i tifosi ed anche in seno la dirigenza biancazzurra che ordina la ripresa dei prossimi allenamenti sin da questo lunedì. Domenica infatti sarà sfida esterna sul campo del Siracusa ed ora spazio alle interviste di fine gara. Credo la partita più brutta, per non utilizzare altri termini, fatta dall'Agragas all'Esseneto. Credo che non ci sia stata partita più brutta veramente di questa in tutta la stagione. Ed è un peccato perché io ho detto ai ragazzi, nel fatto di aver raggiunto l'obiettivo della salvezza 2 settimane fa, questo certamente non comportava il fatto che noi potessimo mollare o permetterci di fare questo tipo di prestazioni. Invece è andata così e questo mi dispiace tantissimo perché vuol dire che io sicuramente per primo ho sbagliato qualcosa e i ragazzi però insieme a me è giusto che ho tanti giocatori di esperienza, è giusto che insieme a me si prendano la responsabilità di quello che è accaduto oggi, perché proprio in casa, proprio tra le nostre mura, questo tipo di prestazione non è mai accaduto. Oggi è stato anche per me, dalla panchina, davvero vedere una partita del genere. Io non ho riconosciuto assolutamente la mia squadra. Cosa è mancato, mister? La fame? No, ma è mancato soprattutto l'atteggiamento di giocatori professionisti, giocatori che devono sempre tenere un atteggiamento umile anche in queste occasioni, anzi forse ancora di più. Noi volevamo come obiettivo tentare di fare più punti possibili, quindi oggi era una grande opportunità perché giocavamo contro una squadra che sulla carta doveva essere inferiore come mezzi rispetto a noi, invece alla fine loro per fame, determinazione, per organizzazione credo che siano stati assolutamente superiori, quindi la sconfitta è assolutamente meritata e non voglio aggiungere altro. Post gara Agragas San Luca, in sala stampa Giuseppe Deni che sicuramente ha amareggiato per la sconfitta. Ma diciamo che sono le ultime battute finali di una stagione in cui abbiamo mantenuto fede alla promessa iniziale, quella di salvare la categoria, e da qualche settimana ci siamo riusciti. È chiaro che oggi mi aspettavo da parte dei ragazzi una prestazione diversa, perché al di là poi del risultato noi siamo l'Agragas, per cui invece oggi credo che i ragazzi erano già con la mente in villeggiatura, per cui oggi abbiamo dato disposizione, diciamo così, al settore tecnico di domani fare allenare la squadra, di fare capire ancora ci sono 2 settimane e vogliamo che l'Agragas concluda il campionato sudando la maglia, quella gloriosa maglia che merita il rispetto. Siamo a fine campionato, salvezza acquisita. Che stagione è stata per l'Agragas? È stata una stagione travagliata perché
Il pubblico agrigentino è un pubblico di bocca buona, in qualsiasi categoria l'Agragas militasse. Bisogna sempre fare diciamo, una compagine che lotta per la vittoria finale, ed è chiaro che quest'anno, che per noi è un anno di transizione, è un anno dove dovevamo consolidare la categoria, abbiamo fatto l'esperienza e abbiamo deciso che se il mio gruppo sarà ancora in Agragas, e credo che ci sarà, l'anno prossimo alzeremo un po', diciamo così, la barriera per fare un campionato da protagonisti. State già lavorando per la prossima stagione? Assolutamente sì, e per questo avevo chiesto alla squadra un ulteriore impegno di fine stagione, perché noi stiamo lavorando bene, con risultati buoni, ad allargare la base societaria, e avevamo bisogno del supporto della squadra per poter dire: signori miei, noi siamo l'Agragas, l'anno prossimo dobbiamo alzare per forza il tiro, se no i risultati sono questi, pubblico che non viene a vedere allo stadio i giocatori dell'Agragas, per cui diciamo che si rischia di fare altri campionati anonimi, ecco. E noi invece vogliamo fare un campionato, il prossimo campionato sicuramente, e questo lo posso affermare, rimanendo noi in Agragas, e come dicevo prima abbiamo tutta la volontà di rimanere, sarà un campionato da protagonisti. Il futuro dell'Agragas passa da cosa? Ma il futuro dell'Agragas passa, noi abbiamo un progetto in testa, e diciamo che lo renderemo pubblico nei prossimi giorni, in quelle che sono le sue dinamiche, i suoi aspetti più diciamo così importanti. È chiaro che la concessione dello stadio comunale è un passo obbligato, perché dobbiamo adeguare il campo a tutta una serie di cose, per cui una delle priorità dell'Agragas è quella della gestione del campo, ma non solo quella. Poi dovremmo coinvolgere l'imprenditoria della provincia, tutta l'imprenditoria si deve rendere conto che dobbiamo puntare a puntare tutte le forze ad una compagine che dovrà militare in campionati sicuramente professionistici. Un'ultima domanda: ai tifosi dell'Agragas cosa può promettere, quale messaggio vuole lanciare? Ma io i tifosi li ho sempre guardati con un occhio particolare, con molto rispetto, e diciamo che quello che posso dire è di starci sempre vicini, perché questa società si attrezzerà per il futuro, e di pensare tutti che abbiamo un obiettivo e un amore, che è l'Agragas, per cui diatribe, malintesi li dobbiamo superare tutti per un obiettivo comune, è quello di vedere l'Agragas nei campionati e nei terreni di gioco che merita.